Oddio ma quanto è russo il giro Ragazzi siamo a Fonte Elisabetta Si continua a piovere Ci stanno facendo bagna C'è Danubio E' lì dovrebbe assicciare la pittadella Questa è la parita della pittadella Siamo per salire sopra la pittadella E' la parita della pittadella Non è la parita Tu sei pazzo come io Non andiamo Io sono pazzo per questo salgo Non c'è nessun pantasma Gen Qui continua a piovere Ma noi continuiamo a salire Nessuno mai ci fermerà Spero che qui ci sia qualcosa Ci stiamo impurpando Seriamente I miei compari sono lì Solo la nebbia Ci avete Ci siamo arrivati Forse all'estremità Della montagna Della collina Dove c'è Batman Dove ci sta Una statua In su Adesso Andiamo a vedere Impusi Impusi Impusissimi Asa abbiamo fatto L'abbiamo fatta Eeeeeee L'abbiamo fatta Caldo Per quel tempo Lì giù c'è Rocky Balboa Siamo appena tornati da lì Adesso Torniamo a Bet e ragazzi il video si conclude qui è stato un video molto breve ho cercato di racchiudere tutta la cittadella in un solo video ce l'aspettavo in maniera differente questo comunque è dovuto anche alla pioggia al tempo non è stato mai bello durante tutta la permanenza comunque spero vi sia piaciuto noi ci vediamo in un prossimo video e spero che questo video possa arrivare a breve perché devo veloci iniziare un pochino la pubblicazione nel frattempo sono andato anche in Portogallo a Porto bellissima città e sto iniziando già a montare qualcosa spero di fare tutto quickly quickly